è un pochettino più ok ho preso in pieno ma doma cos'è uno stupro comunque si ma veramente ma che è scavarca tutti siamo 10 vai e va bene va benissimo forse potrebbe essere cresciuto poi rimaniamo in gioco let's go let's go let's go io sono persone sempre conoscuto madonna una presa in pieno ora qua no camping dove culo me ne sto trovando tutti bene i pugni ma comunque popolano cristiani no c'è preso in pieno dai cric vabbè ma cazzo come ci siamo in prima fila tu hai vado a destra del senso madonna madonna pesa cascato portarci e soppure ci è arrivato 30 punti saccoci ma arrivo da se si dà abbiamo vinto a più ma sono giudice ma ecco qua alle valle cazzo levate le coglioni io non so come sto facendo perché la sto facendo pure io attenzione vai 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 siamo dove metterci non posto davvero cina che cazzone sono seguendo a me non stavola nel silo tutto siamo un posto vado a far capire quello piccola Stronzo chiede chi è la comanda Ah coglione Eh, ma testa di cazzo, guardatevene Eh, è qua No, la bastarda La faccia del posto è libero? La faccia di perdere! La faccia di perdere! Cos'è la nostra paluta, strozzi? Come stai affattando? Come stai facendo accanto? Come questo? Amadric! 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 Ben! Non, la bastarda, no! No, no, venghi, lo dò, mazzarmi, lo trovo Ah, bezzo da merda! Oh, piccione! Oh, malai! Madonna! È morto, ha fatto il dito che ti conti Eh, bravo, stella, eh Mi ha la paura, eh Sceppone che si usa l'acqua Vai su, vai su Perciò sottottetto, come si usa Madonna che caga Dai, spawn! Te ne so proprio le trenta secondi, dai! Dai, dai, dai! Bene, male, i punti alti Siamo secondi Siamo secondi Siamo a 10 secondi 9, 8, 7, 8, 9, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1 Ehi va Mamma mia Ma lo sai che qua vengo a vedere proprio il tubo giusto Perché sennò ci manda a fanculo E mi buttano il primo che capita Forse è quello a sinistra comunque Vai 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 Star Day Cazzo di bugni di merda No orsi è toccato da giù Ok Io sto andando a due i tuoi Ma cazzo Sì ma non è possibile Che si arzi da basso a sto coso È stranazionale Ok Emo qua Sto a giocare con Leonardo DiCaprio Ci ho fatto Easy Vengo ma non lo sai cosa devi fare Vai sopra la rampa Non prendere quella roba visto che si alza Vai Ho a destra o a sinistra Sui tubi Bravo Vai Ezz Ma tutto cazzo Sei volato Ma no tu ti ha volato Easy Siete squadre rimanenti Mica No siamo proprio due squadre con due player per uno Porca troia Porca merda Non è rimasto squido No È però no È però no Dai È caro giù Va bene Va bene Cazzo No Che porco No ho sbagliato Dai che palle Sono un po' più blu sotto sotto Ho giocato un tizio Sì No Aspetta di testa Sono caduto No Sono io Sono io Mi sono salvato Non so come Il mio computer C'è di aprire una cosa sotto Ok Io ne ho caduto Esercito toto Mi sta aspettantizio Sto finendo la mignone Ti preoccupate Ti preoccupate Cazzo Vabbè ci abbiamo provato Dai ci abbiamo provato Tg Pablo E fake Pinolo Fake Pinolo Ma che succede? Lo stupro E' buona E' buona Eee Big Pinolo No Oh Digi Pablo Dg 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 Pablo